Dopo essere usciti incolumi, sia noi che la macchina da una strada spettacolare ma difficilissima, pensavamo che l'Argentina del Nord non avesse altre sorprese in serbo per noi. Beh, ci sbagliavamo di grosso. Questo mirabolante on the road argentino prosegue tra paesaggi che cambiano continuamente, esperienze culinarie discutibili e un caloroso colpo di scena finale. Prima di girare la chiave però, noi siamo Angela e Paolo, viaggiamo dal 2018 e raccontiamo qui la nostra storia. Se ti va, iscriviti al canale, per noi è super importante, quindi grazie se lo farai. Buongiorno. Sei ancora nella grotta? Tutto buio qua dentro. Tutto buio qua dentro. Buongiorno dalle principesse, buongiorno ragazzi. Nottata bella fredda, si vede dalla condensa sul vetro. Vai. Sei incastrato così adesso. Ma che ho dormito bene. Anch'io stanotte. E questa è la migliore. Sì, la migliore, anche se è stata una delle più fredde, però è stata la migliore, non saprei. Si vede che eravamo talmente cotti dopo quello che abbiamo fatto ieri che siamo crollati alle 9, credo. Stavamo già dormendo qua sotto. Non c'è niente di meglio, un bel pasto freddo la mattina. Tutto bello fresco, eh? Però la copertina ce l'abbiamo portata anche sul divano, che è diventato divano già. Facciamo un giro nel paese, ragazzi, si chiama San Antonio de los Cobres. Siamo arrivati qua ieri dopo un'odissea, ragazzi. Un'odissea. Cioè quella che senza dubbio è la strada più assurda che abbiamo mai fatto con un mezzo in questo viaggio. Una roba incredibile, soprattutto la parte finale di quella strada che ci avevano consigliato di fare. In realtà qua c'è addirittura diciamo l'indicazione dell'altra strada alternativa che avremmo dovuto fare, che alla fine non abbiamo fatto. Insomma, un casino, ragazzi. Se non l'avete visto, c'è il video, l'ultimo video che abbiamo fatto, ne abbiamo parlato ed è stata un'avventura assurda. Questa, ragazzi, è una città mineraria e devo dire la verità, è proprio quello che sembra. Quando arrivi qua ti vedi tutti questi negozietti mezzi chiusi, gli ristoranti sono rarissimi, c'è pochissima gente in giro, cioè sembra quasi una città deserta in mezzo al deserto, ed è proprio una città mineraria, cioè proprio ti dà quell'idea. Sì, anche il nome lo dice in realtà, perché San Antonio de los Cobres si chiama così prima di tutto perché è devoto a Sant'Antonio, che è il protettore dei muli e dei viaggiatori, e Hai poi capito? de los Cobres perché si trova vicino alla Sierra de Cobre, che è una zona che è ricchissima di rame, quindi il motivo per cui qui ci sono le miniere, quindi il suo nome deriva proprio da quello. Abitano qui circa 4.000 persone, quindi è piccolino, molto tranquillo, però pensate che è uno dei centri più grandi in questa zona. Quindi, ragazzi, dobbiamo dire grazie a San Antonio che ieri siamo arrivati sani e salvi, perché protettore dei viaggiatori, molto bene. Fate conto che questa è la strada principale del paese, la principale. Però se posso dire non è polveroso, nel senso che tutto attorno c'è un sacco di polvere, l'abbiamo visto anche arrivando qui, tutte le strade sono praticamente sterrate, invece poi arrivi nel paesino, siccome è chiuso l'accesso ai camion, è tutto più tranquillo, non c'è polvere. Non Si c'è può polvere perché per tranquillamente. fortuna l'hanno pavimentata. Sì, perché ma proprio altrimenti solo il centro è pavimentato, tutto attorno poi è Mamma mia. sterrato. Alla fine del viaggio ieri siamo finiti dietro 2 camion Sì. che tiravano su La la quantità qualunque, di polvere. ma una roba impressionante. Alla fine ti dici lasciamo andare, siamo ormai arrivati, basta. Arriveremo Ci pensiamo dopo. a Panados. E siamo arrivati a Panados, stancados, cansados e disgustados, de todos, de Todo. todos. Comunque ecco, sì, ci stiamo avvicinando al pieno centro, vedete qua c'è proprio il Movimento. fermento. A discolpa di questo paesino dobbiamo dire che sono le 9 di domenica mattina, quindi Ah, magari ok, ancora la vero, gente vero. a letto, dopo escono tutti sicuramente. Vero, vero. Ah, addirittura, ragazzi, c'è Gesù seduto in macchina qua con la signora qui, la signora suora che sta per entrare in chiesa. È domenica mattina, quindi immagino che a breve si celebri. Arriva in macchina. Direi Nel 2026 arriva in macchina anche lui. San Antonio da Padova, ragazzi, che quindi è il simbolo, il patrono e anche l'intestatario di questa chiesa. E questa è la chiesa all'interno, spoglia, tranquilla, mi piace.
Dietro la chiesa poi parte addirittura il lungo fiume, quindi si fa una bella passeggiata domenica mattina, rilassante, tranquilla e pacifica, quella che stiamo facendo noi adesso. E qua c'è il fiume, la Merla di San Antonio, che in realtà no, si chiama San Antonio de los Cobres anche il fiume, quindi prende... Che cos'è la Merla, scusa? Non La è Merla che tutti lo possono sapere. è il ruscello di Verdello, Esatto. quello che passa dietro Verdello con tutti i ratti, i toporagni, tutte quelle robe lì. Vabbè, comunque a parte questo, San Antonio è famoso anche per una cosa in particolare, che è una festa che si tiene il 1° agosto, che è la festa della Pachamama, cioè della madre terra, in cui fanno un rituale davvero bizzarro, cioè scavano un gigantesco e profondissimo pozzo e all'interno del pozzo mettono del cibo che hanno cucinato, che hanno preparato, che tutte le famiglie portano una parte di questo cibo e lo mettono in questo pozzo e lo ricoprono completamente di terra per chiedere alla madre terra di moltiplicare il cibo che hanno messo. Quindi il cibo si perde. Cibo si perde, però è un buon auspicio perché sperano poi che nell'anno successivo la madre terra restituirà in cibo appunto tutto quello che loro hanno dato. Quindi in pratica non seguono il detto meglio un uovo oggi che una gallina domani. In pratica non lo seguono. Come devi sempre... Io direi meglio l'uovo. È una roba poetica, una roba bella, comunque una tradizione antichissima che mandano avanti qui da secoli e secoli. Tu arrivi, meglio l'uovo, vabbè. Vabbè, buttano tutto il cibo, però con la speranza. Vabbè. C'è una bella cosa, si affidano a madre natura affinché li porti prosperità per l'anno successivo. Una cosa particolare dell'Argentina è la spazzatura. Ebbene sì, la spazzatura è particolare, è questa qua. In pratica davanti alle case c'è questo aggeggio, tutto fatto in ferro, e si mette qua dentro la spazzatura, quindi un cestino particolare. Alto, rialzato. Perché? Non si sa. Mettono la spazzatura per gli animali. Vengono a ritirarla, così i cani non la È vero. È in alto. È geniale. Sì, molto. Comunque questo è un gommista, si vede dalle gomme di fronte. La gommeria però adesso è chiusa. E come ogni paesino del deserto, oltretutto centro minerario, la stazione di benzina abbandonata. Guarda qua che roba. E ovviamente non possono mancare gli adesivi. Avanti anche qua. Là c'è anche un autobus abbandonato. Guarda che roba, cioè questa scena da film western. Cioè, questa è una foto, questa è spettacolare. Questa è la porta d'ingresso, ragazzi, c'è scritto che appunto è chiuso e ci sono anche delle comunicazioni che sono veramente strappalacrime. Bellissimo. Partiamo dal nome, la stazione di servizio si chiamava Divina Misericordia. Già un bel nome. E dice tipo dopo tanti chilometri insieme dobbiamo fare l'ultima fermata. Vogliamo informarli che stiamo chiudendo le nostre porte, però lo facciamo con il cuore pieno di gratitudine. Grazie per averci scelto, per accompagnarti in ogni tuo viaggio, per la fiducia nel nostro servizio e per permetterci di essere parte della tua quotidianità. È stato un vero onore per noi. Ma è bellissimo, che tenerezza. Non deve essere chiusa da tanto, proprio perché c'è il Facebook. C'era già il Facebook. Quindi qualche anno è andata avanti. Anche 10, però. Sì, anche 20. Questo è vero. Detto questo, ragazzi, che peccato che certi posti così fantastici, veramente così particolari, cioè proprio caratteristici anche un po' del luogo in cui ti trovi, no? Chiudano per lasciare spazio invece a quelle mega stazioni super moderne di servizio che comunque ok, sono comode, hanno tanti servizi, però questo tocco qua non ce l'hanno. Perdono, sì. E da San Antonio, ragazzi, si comunica anche con gli alieni. Quanto è grande sta antenna! Che padellone enorme! Comunque fanno le cose per bene, perché hanno scelto anche il carattere giusto per scrivere il cartello, quindi quel carattere proprio tipico deserto. Questa è l'entrata di una scuola e questo è il cartello all'ingresso. Adesso capisco tutto quanto. In pratica noi stanotte abbiamo dormito in questo parcheggio proprio di fronte al Tourist Information, che è questo qua, bello grande tra l'altro, con dentro anche un mercato artigianale. E qui questo parcheggio è proprio esclusivo per i turisti, quindi noi abbiamo dormito qua belli tranquilli e non a caso siamo nella città di Sant'Antonio da Padova, protettore dei viaggiatori. Abbiamo addirittura il parcheggio per noi. Oggi altra rotta spettacolare, in pratica facciamo quello che era anticamente il vecchio percorso del treno delle nubi.
Il treno delle nubi, già questo nome è bellissimo, ne ha parlato forse anche nel video precedente, e lo facciamo in macchina, sono 150 km, torniamo verso Salta, ma non proprio a Salta, e passiamo attraverso robe assurde, quindi anche oggi ragazzi prepariamoci perché sarà una giornata piena di meraviglie, così, purtroppo in Argentina è sempre così, solo meraviglie. Purtroppo, dici? Siamo usciti dal paesino, abbiamo fatto pochissimi chilometri, ci siamo fermati perché c'è un punto panoramico che ti fa vedere tutto il paesino dall'alto. Devo dire che è piuttosto impressionante visto da qui, perché si vede quante poche sono le casette sparse qua e là a formare questo paesino che poi per il resto è circondato da montagne. Davanti a noi ragazzi abbiamo il Cerro San Miguel, 5700 metri, si intravede un pochino di neve qua e là, c'è una nuvola che copre proprio la cima. Questa strada ragazzi sale oltre i 4000 metri per poi discendere a meno di 2000. Dopo un bel po' di curve tornantose, guarda cosa ti compare qua, una bella foresta di cactus super alti e appuntiti. Stamattina Paolo ha detto basta sterrato, non voglio fare sterrati oggi. Qua a un certo punto è sparita la strada, non so guarda, cosa sia successo, però niente a che vedere. No, quello no. Oggi è una goduria proprio. Guidare sul burro uguale proprio. Piccolo stop dopo 60 km, va che primavera che è diventata qua, fa molto più caldo adesso. Cos'è sta camminata da bullo? No, è sempre posto da cowboy. Look at that. Sì, è vero, questa si chiama Santa Rosa De Tastil. Tastil. Nomi lunghissimi sempre. Bagno, ok, ci sono i bagni, vedi se sono aperti però. Là in fondo invece c'è questa bellissima chiesetta tutta rosa che è stata costruita ai piedi di una montagna che è fatta tutta di grandi massi appoggiati uno sopra l'altro. Ce ne sono diversi, li abbiamo visti anche venendo qua sulla strada. C'è questo paesaggio un po' bizzarro, no? Queste enormi rocce cadute. Eccola qua, infatti lei è la Capilla de Santa Rosa de Lima. Ci dice, vediamo se è aperta stamattina. Come vedete anche qua molta gente in giro, super tranquillissimo. La strada, la ruta nazionale 51 passa proprio di lì, è quella che arriva fino a Salta, è chiusa però con un bel catenaccio. Ma che carina che è, ma che cielo c'è poi oggi! Ogni volta che veniamo in un paesino così, isolato, disperso, in mezzo al nulla, che in realtà è tantissimo, mi chiedo, ma come vivono le persone qui? Cioè chissà che vita si fa, una vita completamente diversa, sicuramente molto più tranquilla. Qui poi che ci saranno, non so, 200-300 persone a vivere, si conosceranno sicuramente tutti, saranno tipo una grandissima famiglia. C'è talmente tanto traffico su questa strada che si può camminare in mezzo, passano pochissime macchine, ci sono pochissime persone che la percorrono, però è super panoramica e infatti ci siamo dovuti per forza fermare, parcheggiato qui, perché siamo in quella che è chiamata la Quebrada del Toro, cioè il Canyon del Toro, che è il nome del fiume che passa qui. E pensate che in tutta questa zona ci sono i binari, perché il tren della Snubes passava proprio qui in mezzo. Hai capito che tren? Veramente, cioè un tragitto faceva incredibile, passando sotto queste montagne e poi arrivando al viadotto che abbiamo visto invece ieri, quello dove siamo arrivati anche noi con quella. Ma chi l'ha visto anche? Io non l'ho manco visto, eravamo troppo presi, eravamo troppo nel casino. Io sì, me lo sono goduto un sacco perché era stranissimo vedere lì dopo tutti quei chilometri. Io chiedevo com'era la strada al signor.
Madonna, Lui sì, ci ha salvato, perché ci ha dato l'indicazione giusta quel signore, se no eravamo ancora là adesso. Comunque, appunto, questo treno arriva fino a quel viadotto e oggi è rimasto solo quel pezzettino lì, un treno turistico che parte dalla cittadina di San Antonio, arriva fino al viadotto e torna indietro, proprio per ricordare quel treno che invece a partire dal 1948 partiva da Salta e continuava il suo viaggio qui in mezzo. No, ma ragazzi, ma qua cos'è successo? Che ci sono tutte queste montagne dalle forme, dai colori diversi, sono una attaccata all'altra, fa un effetto sorprendente sto paesaggio. Sembra di guidare in un quadro, ragazzi. Mamma mia, a destra, a sinistra, davanti, incredibile. Era da un po' che non vedevamo le piante e in effetti devo dire che qui è autunno, sono cadute le foglie. Stiamo guidando ormai da un bel po' in mezzo a queste montagne e siamo sempre però nella Quebrada del Toro, perché questo canyon, ragazzi, è lungo più di 90 km e quindi si attraversa con questa strada o appunto con la ferrovia. Impressionante questa cosa, che a un certo punto una strada nazionale principale sparisce e compare il fiume, quindi tu devi attraversare il fiume. Allora io tutto potevo aspettarmi tranne che l'Argentina fosse così, cioè sì, bellissima, veramente, ma selvaggissima, ma una figata totale. Guarda qua che roba, guarda questo lato che vedi una macchina sotto, resto qua in mezzo un po'. No, vai un po'. Vai, che è meglio. No, con quello che abbiamo fatto ieri, ragazzi, questo è niente, quindi... Sì, ma è impressionante sta cosa, questa è la strada nazionale principale, cioè guarda qua, sparisce, qua fa il bidet. Facciamo il bidet alla macchina, oh, bello fresco, poi vedi che quando esci... Che stai dicendo? Ma dove passava il treno? No, è impressionante, ragazzi, ogni tanto si vedono dei pezzettini dove passava. Peggio della Liguria, Sì, è vero, guarda, lì a Strapiano, guarda, si vede lì un pezzettino qua, proprio qua, del passaggio del treno. Questo più che un bidet era un bagno, però proprio completo. Non fare gesti. Comunque è cambiato tutto nel giro di pochi chilometri, siamo passati dall'arido, dal secco, i cactus a questo verde qua e all'acqua, perché c'è molta più acqua anche nel fiume. Il fiume sì, qua è molto più pieno e infatti ogni tanto passa proprio sulla strada. Qua c'è un buco, ma lì forse è la strada, però anche di qua sembra buona. Però là in fondo guarda che proprio il fiume scorre veloce, prova ad andare a vedere. Madonna, però adesso... No, qui è meglio. Qui sì, un po' più bassa. Sì, qua. Ecco qua. Oggi deve essere una giornata tranquilla, strada tutta asfaltata, invece le sorprese ti riserva anche questa strada. Siamo venuti, ragazzi, e ce lo siamo meritati in un bel posticino oggi, anche visto che è domenica, non c'è nessuno tra l'altro, c'è soltanto un tavolo lì. Allora cominciamo con un bel antipasto. Allora, menù completo, un po' come in settimana, a 8.000, sono sempre 4 euro e qualcosa. Qui abbiamo l'antipasto, sono solo 2 empanadas, queste vabbè ce le mangiamo così al volo. Sembrano dei ravioloni al formaggio. Sono buone. Buona, ma com'è la ricca con tutte le verdurine anche dentro? Sembra piccola ma ha un peso specifico importante. E poi, ragazzi, il piatto forte. I piatti forti, che nomi che hanno, ragazzi, che nomi. E questa, ragazzi, è la specialità argentina, per modo di dire, di oggi. No, i miei non sono ravioli. Questi sono i sorrentinos. Sorrentinos, quindi questi qua sono dei ravioli sono curiosa di sapere come sono. un po' più grandi del raviolo di Angela, che invece lei ha preso i ravioli. Io mi aspettavo due cose diverse, invece si assomigliano molto. Ah, c'è una cosa bianca, forse è il formaggio. Quindi abbiamo formaggio dentro il sorrentino con tutta la bolognesa qua sopra. Guarda qua che bolognesa ricca e bella grossa, e ragazzi un sacco di parmigiano. Quindi qua sento proprio gli odori di verdello che salgono. C'è anche un sacco di come si chiama? Basilico a go-go, pane qui accanto, perché
Non bastava il Diciamo che, carboidrato. esatto, non bastava il carboidrato. Invece Angela che cos'ha? Più o meno Dei ravioli, sì, che non ho capito neanche il ripieno, però va bene, sono buoni, ne ho assaggiato uno adesso. Il ripieno è verdino in questo caso. Questi qua sono quelli di Giovanni Rana. Più o meno. Belli Devo questi, dire, verdurosi. bello sugoso il Li sugo. fanno tutti così, eh? Sì, Questo è il tipico sugo alla bolognese che si fa qui, è sempre abbastanza zupposo, però comunque è buono, ragazzi. Adesso comunque arriviamo all'assaggio, perché sennò qua esatto, prendiamo un poi pezzetto. miei assaggiati non sono male, dai. Sono buoni, eh? Adesso mi formaggioso, muy ricco, ragazzi. Ma Che questo, bomba di piattone questo. una bomba, ci mettiamo lì con la panza lì su. Sì. E se non si fosse capito, in pratica siamo scesi dalle montagne e siamo tornati nella piana, diciamo a 1000 metri di Salta. Questo è un paesino attorno alla città di Salta. Abbiamo due panze incredibili, quindi adesso facciamo anche una passeggiata qua, perché c'è anche... parlare io. Anche io faccio fatica. Qui c'è anche un mercatino tipico della domenica qui nella provincia di Salta. Tipo nuvola di Fantozzi, ragazzi, ha cominciato a piovere, infatti stanno sbanchettando tutto. Vedo che stanno mettendo tutto sotto i teloni, qua non c'è più nessuno. Guarda qua, nuvola, è lei, è proprio lei. C'è un sacco di cibo, ragazzi, ma noi siamo un po' anche esageratamente pieni e quindi non riusciamo neanche a goderci la vista del cibo, che comunque sembra buono assai, perché ci sono delle torte veramente che rendono. Però noi abbiamo... Sta piovendo tantissimo adesso. Sì, guarda qua che sfiga, mannaggia. Ci sono delle torte. Cambiato proprio il clima, mamma mia! Ma è sconcertante sta cosa. Sì, questo sì. 3 secondi fa eravamo tutti secchi là sopra, con il freddo secco, e adesso siamo qua sotto la pioggia e se la sta piovendo come un temporale estivo umidissimo. Guarda quanto fumo c'è però, perché qua si griglia. Ah, guarda. È una meraviglia, guarda. Stanno asando il locro. E il locro è il maiale, credo, perché Eccolo lì, guardalo lì. credo che sì, diciamo che si riconosce facilmente, è lui. I signori però, nonostante la pioggia, vanno avanti con il loro picnic, la loro sediolina, il loro tavolino, la Col Coca-Cola, vinello. il vinello. Che gliene frega bello. a loro. E intanto continuano le nostre passeggiatine sui binari, però questi sono abbandonati, erano i binari della linea che appunto arriva fino a San Antonio, che è chiusa. Questa era una delle stazioni, lì c'è anche un treno, ora una locomotiva là dietro. Ciuf ciuf! Bellissimo, tra l'altro, tenuto benissimo. Comunque, ragazzi, pensavo che proprio, cioè, gli argentini hanno questa passione folle scriteriata per l'Italia, anche per le origini, chiaramente, di tanti argentini che sono in origine italiani, tantissimi di loro. Sono venuti qui durante per il dopoguerra, sono trasferiti qui, quindi emigrati tantissimo. Ce lo ricorda la Carrà, no? Ce lo ricorda la cucina, Angela, mamma mia, non ce la faccio più. Scusa, aspetta, ti ricordi? Pesantissimo. A parte la cucina, ti ricordi Raffaella Carrà? Carramba. Caramba, Era che sempre sorpresa. tuo cugino Gino Antonio dall'Argentina è qui. E infatti dopo 26 anni dall'Argentina Miguel Ángel è qui! Sempre, erano tutti dall'Argentina i parenti. Tutti quindi... in Argentina, quindi qua ce n'è di italianità. Sì. Quindi solo che il cibo è pesantozzo, perché è fatto italiano ma con quel tocco più pesante, Esagerato. non italiano. E Sì. quindi la milanesa, la bolognesa, la napolitana, Oggi la sorrentino. Maron! Tutte le città. Tutte le città, ferraresa, la torinesa, ma ce n'è di roba se si vuole tirar fuori qualche nuova ricettina. Comunque, ecco, a parte gli scherzi, sono belle toste, tutte le volte che mangiamo fuori e che c'è questa specialità un po' più argentina, italiana, è bella tosta, bella pesante. Ci siamo rimessi in viaggio, questa volta direzione sud verso Cafayate, e qua stiamo passando in mezzo a questo bosco. È cambiato completamente il fatto che non vedi più il paesaggio attorno, ci sono tantissime piante in questa zona. Giuro che è lo stesso giorno, è lo Sì, stesso esatto. giorno. Solo qualche chilometro dopo. Siamo arrivati, ragazzi, a Cafayate. È stata una bella giornata, bella intensa, impegnativa. Anche oggi abbiamo fatto un bel po' di chilometri. Sono le 7 di sera. Questa è la scena che vedo io Le mentre 7 di parlo. sera, ragazzi, tutto il giorno in macchina.
Ma che strada è stata? Incredibile. L'ultima parte, ragazzi, non l'abbiamo ripresa perché abbiamo detto ci torniamo con calma. Sì. Perché qua merita. Ecco, quindi ci torniamo domani con più luce anche. E con più forza. Sì, esatto, anche perché siamo in mezzo a un canyon, quindi a un certo punto il sole è andato dietro le montagne, era anche tutto al buio, no? Quindi non rendeva così tanto. Però abbiamo visto certi paesaggi che veramente meritano di fermarsi, esplorare, scendere. E adesso si era fatta una certa ora, quindi abbiamo tirato piuttosto dritto e siamo appunto arrivati in questa cittadina che è nel cuore della regione del vino, famosissima per il vino. Infatti quella che abbiamo fatto è la ruta del vino, perché ci sono moltissime finca dove si coltivano le viti, quindi si produce il vino. Ma qual è il plurale di finca? Una finca? Due? Fincas. C'è la S. Non finche. No, quello italiano sarebbe, ma La questa è finca, una parola finca. spagnola, quindi fincas. Cosa volevi alludere tu con questa domanda? No, niente, tutto a Il posto. plurale io anche. Hai ragione. Va bene, hai detto niente, ok. Dite sempre darmi la colpa a me. No, non ho detto niente, voglio non ho dire, detto niente. no, non ho detto- cioè, Va bene, comunque questa è la piazza principale, abbiamo parcheggiato un attimo. Stanotte ci fermiamo qui, cambiata la temperatura in un modo assurdo, perché non c'è più il sole, ma siamo comunque in maniche corte, fa caldo. Infatti tutta la gente è in giro in pantaloncini, maglietta, canottiera. qualche ora dopo, ragazzi, siamo tornati in centro. Allora, si sta talmente bene che siamo ancora in maglietta, maniche corte. Sono le 8 di sera, non abbiamo nessuna fame perché siamo già a posto oggi dopo quello che abbiamo mangiato oggi. Cittadina super animata la sera, ragazzi. Era da Salta che non, ecco qua invece c'è il buio. Era da Salta che non vedevamo un posto così animato, così pieno di gente, e proprio oggi abbiamo deciso di dormire proprio in pieno centro, come non succedeva da tempi immemori. E la questione è sempre la stessa. Abbiamo parcheggiato in una di queste viette qua vicino al centro, e chiaramente il problemino sarà un po' la questione bagno. Cioè, finora siamo stati bene o male sempre in paesini piccoli, comunque sempre con un po' di natura attorno, ma paesi talmente minuscoli, senza anima viva, dove in pratica stavi molto tranquillo. E invece oggi, insomma, però Un po' più complicata oggi. leggermente, perché comunque abbiamo parcheggiato vicino a una stazione di servizio, a qualche metro, tipo 200-300 metri dalla stazione di servizio. Guarda ragazzi, c'è una vita incredibile, musica dal vivo, gente che mangia fuori. Siamo un po', non eravamo più pronti a questa cosa. Tutta questa gente, tutta insieme. Attenzione, qua cosa c'è? No, ma cos'è questa? Ah, viaggiatori ragazzi, viaggiatori. Con la roulettina dietro. Macchinetta qua tutta verde, particolarissima, e la roulettina dietro. E infatti tutti sono qui a fare le foto, anche i poliziotti stanno qua a fare le foto. È bellissima. Vediamo. Da Buenos Aires a Ushuaia e Alaska, così. Si intravede in realtà perché è un po' il vetro scuro, però c'hanno il tavolino, la cucinetta, la libreria pure. Li guardiamo in casa, chissà chi sono, non lo so. Infatti, no, Guardiamo in casa. Piccolino, ma c'è tutto, insomma. Bella. adesivi a volontà. E gli adesivi non mancano non mai. mancano, non so se sono suoi o qualcuno che li rincorre e gli mette gli adesivi. Ma la macchina, Guarda, è ragazzi. impressionante, sì, ma che macchina. Ma tipo degli anni 50, degli anni 40, che roba è? Fantastico. Guarda, ti vende anche le cartoline, ma bellissimo. Ah, ok, attenzione. C'è una peretta d'olio, io vorrei. Ammazza, è vero, Sì, una piccola peretta. Cioè, però sono tranquilli loro, sono tranquillo ma sì, ma anch'io. queste sono quelle macchine che aggiusti con i martelli, Tam, tam, proprio, tam. bamba, e via. Siamo in macchina, ragazzi, per la prima volta la coperta delle principesse non ci servirà come coperta, ma la stiamo usando come materasso sotto. Mi sa che sarà così per tutta la notte. Paolo è andato completamente, lui che poi ama particolarmente il caldo, stanotte la soffrirà parecchio. Comunque siamo qua in mezzo alle case e per ora sembra tranquilla la strada, passa qualche macchina, ma è tutto abbastanza tranquillo. Va bene ragazzi, direi che da qui vi salutiamo, io e un Paolo che fa solo cenni. Mi raccomando, se non l'avete ancora fatto, iscrivetevi al canale, bravo, fai il mimo, scriveteci anche un commento, lasciateci un like, un hype, e se vi va vi aspettiamo anche su Patreon, trovate il link qui sotto oppure nella descrizione del video.
E noi ragazzi ci vediamo alla prossima. Ciao belli, abbraccione. Tengo un amorcito que siempre me habla bonito, pero ya no puedo verla este mes. Es que está muy lejos, se fue para el otro lado y no tengo para irme de una vez. No sé el domicilio ni el nombre del estado y se me hace muy difícil en inglés.